In Repubblica Ceca la disoccupazione è ai livelli più bassi in Europa. L'arrivo dei profughi dall'Ucraina sta cambiando però il mercato del lavoro. La guerra in Donbass continua senza tregua e in molti sperano che l'inverno fermi i tank favorisca una mediazione internazionale. La crisi energetica colpisce anche le famiglie in Polonia, dove in molti per riscaldare le case usano ancora il carbone. Il TAP, il gasdotto che trasporta energia dall'Azerbaigian fino in Puglia, è diventato strategico per l'approvvigionamento dell'Italia. Sulle rotte di Enea, un programma di collaborazione internazionale valorizza le località toccate dall'eroe cantato da Virgilio. La Repubblica Ceca non è un paese da cui si emigra, anzi il tasso di disoccupazione è il più basso d'Europa, 2-3% al massimo. I lavoratori da qui non vanno via ma arrivano da paesi limitrofi più ad est, pronti ad accettare condizioni economiche sfavorevoli pur di essere impiegati. Succedeva prima, succede ancora di più oggi con la guerra alle porte. Per Praga questa non è una novità, la novità semmai è l'arrivo di una grande quantità di profughi dall'Ucraina. Penso che siamo arrivati a circa 400.000 persone, prevalentemente donne ma non solo, che in qualche modo si sono riorganizzate e si assorbono nel mercato del lavoro. La vicinanza linguistica già prima della guerra attraeva ucraini e anche slovacchi a lavorare qui, ma se la mancanza di manodopera aiuta i lavoratori dell'Europa centrale, pesa però sulle prospettive economiche della popolazione locale. A spiegarcelo bene è Josef Strejula, segretario della Federazione dei Sindacati, che incontriamo nel suo ufficio nel cuore di Praga. Sì, è un problema che riguarda i paesi della nuova Europa, che non convergono esattamente con i paesi occidentali, e ciò rischia di compromettere la coesione sociale. Il costo della vita infatti non è molto più basso che in Europa occidentale, eppure gli stipendi sì, moltissimo. Facciamo un esempio. Un supermercato in Germania e uno dall'altra parte della frontiera, stessi prodotti, stessi prezzi, ma il lavoratore ceco prende 3 volte meno del lavoratore tedesco. E stiamo parlando della stessa azienda. E poi ci racconta di un'altra multinazionale, in questo caso svedese, che paga i propri dipendenti in media 2.800 euro al mese in Svezia e 580 euro in Repubblica Ceca, a parità di qualifica. Strejula, che è in corsa per la carica di presidente della Repubblica, sostiene che sarebbe ora di parlare di salario minimo europeo se vogliamo coesione sociale e dice è arrivato il momento di attuarla. Unica inversione di tendenza sta accadendo in sanità, forse anche grazie al Covid che ha aumentato l'appeal delle professioni sanitarie. Sono felice che come società ci si sia finalmente resi conto di quanto sia strategico e prezioso il lavoro di medici e infermieri. E allora entriamo in uno degli ospedali della capitale, dove incontriamo Milan Kubek, presidente dell'Ordine dei Medici di Praga, molto più scettico nella capacità attrattiva del settore ma anche della qualità delle remunerazioni. L'Ordine dei Medici da anni lamenta la carenza di personale. Durante l'epidemia il nostro sistema si è dimostrato migliore di quanto pensassimo, ma solo grazie a uno sforzo enorme del personale. 89 sanitari hanno perso la vita a causa del Covid. Di questi, 35 erano medici. I sanitari sono costretti a fare 70-80 ore di straordinario al mese, quando al massimo ne sarebbero previste 32. Ma questi straordinari sono necessari perché diversamente il salario sarebbe troppo basso. Lo stipendio medio di un medico è di 45.000 corone ceche, 1.800 euro. Se fa gli straordinari si arriva a 80.000 corone, cioè 3.200 euro. Le facoltà di medicina della Repubblica Ceca formano in media 1.000 dottori l'anno. Spesso però sono donne che faticano a conciliare la vita familiare con quella lavorativa. Molti medici inoltre appena possono scappano in Germania e in Austria, dove appunto guadagnano il triplo che da noi. In Ucraina la guerra si inasprisce. Il presidente russo Putin, dopo aver annesso in sfregio al diritto internazionale le zone occupate, ha ora proclamato lo stato di guerra per le regioni di Donetsk, Lugansk, Kherson e Zaporizhia. L'iniziativa strategica è però degli ucraini che stanno avanzando.
Tutte le più grandi città e gli impianti energetici sono bersagliati dai russi con droni e missili. Malgrado tutto, in molti sperano in un'iniziativa di pace internazionale di cui però per ora non si vede traccia. Le possibilità sono molto legate al faccia a faccia che potrebbe accadere in Indonesia con il G20 tra il presidente Biden e il presidente Putin. È indispensabile che gli Stati Uniti riescano a prendere una posizione relativamente alla guerra di Ucraina che non sia una posizione formale o esclusivamente a difesa della NATO. Quindi il colloquio sarà dirimente per capire se dopo l'inverno riprendono i combattimenti o se invece vi è la possibilità di una tregua di fatto. Gli ucraini sono motivati, combattono con convinzione e sono stati armati. I russi invece hanno difficoltà logistiche e la mobilitazione generale non ha portato i frutti sperati. La Russia è però ancora una superpotenza. In molti credono, forse sperano, che a fermare la guerra non saranno gli uomini ma l'inverno. Credo che i combattimenti ci sarà una de-escalation nella quale i due schieramenti cercheranno di posizionarsi e di trincerarsi sia per superare l'inverno sia per evitare i grossi problemi logistici e di rifornimenti che inevitabilmente si presentano durante una stagione invernale come quella in Ucraina. Il presidente turco Erdogan è stato tra i pochi statisti che hanno tentato di intavolare una trattativa tra Mosca e Kiev, una mediazione resa possibile dal fatto che la Turchia compra gas dalla Russia e vende droni all'Ucraina. La mediazione di Erdogan è possibile ed è già avvenuta, ma non è sufficiente. In realtà è necessario che intervengano su un problema della pace le grandi potenze. Non è stato un bel segnale quello del presidente Xi, che al momento in cui torna a essere presidente per altri 5 anni della Repubblica Popolare Cinese non ha neanche nominato l'Ucraina. Ma questo potrebbe essere un problema tattico. Ripeto, è importante che il segnale arrivi dagli Stati Uniti ed è importante che l'Europa costituisca nuovamente un gruppo di contatto di alto livello per poter non solo sfruttare i tentativi della Turchia, ma poter finalmente anche eventualmente fare seguito al colloquio tra Biden e Putin. Questo è indispensabile. Ma l'Ucraina, vittima dell'aggressione di Putin, ha la forza di liberarsi da sola o potrebbe accettare compromessi? La vittoria non è la conclusione del conflitto, la conclusione del conflitto è la pace e per la pace devono essere compiuti degli sforzi diversi, anche se in questo momento l'Ucraina è sicuramente vincente rispetto alla Federazione Russa. Sappiamo da sempre, dalla fine della Seconda Guerra Mondiale, che il conflitto non ha mai risolto le posizioni. Le posizioni sono state risolte sempre con la trattativa, la negoziazione e soprattutto con le forze di interposizione. Ma è possibile una soluzione diplomatica? La soluzione diplomatica è sempre la soluzione più complessa e più difficile, ma un conflitto che prosegue oltre l'inverno tende sempre ad allargarsi, a coinvolgere altri paesi e, se la situazione peggiora, anche ad arrivare perfino all'opzione nucleare. Tutto questo va evitato fin quando è possibile. Nessuna battaglia vinta è pari alla possibilità di riuscire ad arrivare ad una buona pace negoziata. Una buona notizia: nei giorni scorsi c'è stato uno scambio di prigionieri. Sono state liberate 108 donne e ragazze ucraine, militari e civili, e un numero imprecisato di soldati russi. A Bratislava un estremista di destra è entrato in un locale LGBT e ha ucciso 2 uomini e gravemente ferito una cameriera. Il terrorista, un ragazzo di 19 anni che dopo l'attentato si è suicidato, militava nel partito di estrema destra Vlast Patria. La polizia ha appurato che l'assassino, prima di sparare nel bar, aveva tentato di attaccare il premier slovacco Heger e una sinagoga, ma avrebbe desistito per la presenza della polizia. Dopo l'accaduto, migliaia di persone hanno marciato in segno di solidarietà con la comunità LGBT. In Polonia si spera in un inverno meno freddo del solito. Qui quasi 4 milioni di nuclei familiari si scaldano bruciando carbone. Era la via più economica, oggi è quasi un lusso.
I prezzi sono più o meno triplicati in pochi mesi. La materia prima scarseggia. Le autorità rassicurano, ma invitano ad evitare l'accaparramento. Il governo sta chiedendo ai cittadini di comprare solo la metà della quantità di carbone necessaria per l'inverno e di acquistare la seconda parte a stagione fredda iniziata, in modo che abbiamo tempo di importarlo via nave. Il miglior carbone da riscaldamento arrivava su treno dalla Russia, ma dopo l'invasione dell'Ucraina il governo polacco ha deciso di farne a meno per non finanziare la guerra di Putin, è stato spiegato. Tenere al caldo la casa potrebbe costare qualche migliaio di euro quest'inverno. Per molti polacchi, in particolare anziani con pensioni basse, sono cifre inarrivabili. Così è intervenuto il governo. Ogni famiglia che usa carbone riceverà oltre 600 euro. Il primo ministro Mateusz Morawiecki ha coinvolto i comuni nella distribuzione e ha fissato un tetto al prezzo. Lo stesso governo, che tra un anno punta alla riconferma alle elezioni, ha bloccato il costo delle bollette per le famiglie fino a un certo livello di consumo e limitato quello per le piccole imprese. Per far tutto ciò si spenderanno ingenti risorse pubbliche. Contro l'utilizzo del fossile si battono da anni molte associazioni ambientaliste che denunciano l'alto livello di smog in Polonia e i suoi effetti. Sono decine di migliaia i morti stimati ogni anno per la cattiva qualità dell'aria e i timori sono crescenti. I sondaggi dicono che il 60% delle famiglie polacche non ha scorte per l'inverno. Per far fronte a questa carenza, molti tentano di procurarsi qualsiasi cosa che abbia un valore riscaldante. Addirittura c'è chi raccoglie immondizia. Non è molto comune, ma abbiamo informazioni che sta succedendo. Fumo nero esce dai comignoli nei dintorni di Varsavia. L'odore acre, si respira un'aria pesante. È da mesi che si parla di un inverno difficile. A fine agosto cittadini hanno fatto lunghe file, dormendo persino in auto, per acquistare carbone da una delle miniere del paese. La pur rilevante produzione nazionale non è sufficiente a soddisfare il fabbisogno, anche perché il carbone serve in buona parte sia per il teleriscaldamento, molto presente da queste parti, sia per produrre energia. È così che viene generato il 70% dell'elettricità. Passa relativamente in secondo piano la questione gas, che tanto preoccupa Italia e Germania su tutti. In ogni caso la Polonia è da sempre contraria al gasdotto Baltico Nord Stream, ora danneggiato. Proprio dal Baltico da poche settimane riceve gas da un nuovo tubo di provenienza norvegese. Inoltre abbiamo il rigassificatore di Świnoujście, che sarà esteso e se ne realizzerà uno galleggiante ad Danzica per sostituire il gas russo. Col metano ci si scalda meno che da noi, insomma, ma la materia prima è molto importante per alcune imprese che a causa dei prezzi alti hanno ridotto o sospeso la produzione. In questo momento stanno transitando lungo l'infrastruttura tra i 28 e i 29 milioni di metri cubi al giorno. L'infrastruttura è l'ormai nota TAP, Trans-Adriatic Pipeline, tubo che scorre sotto questo mare nel canale d'Otranto per 100 km a 800 metri di profondità. Se non ci fosse stata la guerra, quest'anno avrebbe portato in Italia dall'Azerbaigian attraverso Grecia e Albania 7 miliardi di metri cubi di gas. Ma l'Europa ha bisogno di liberarsi dalla dipendenza energetica dalla Russia di Putin. Dallo scoppio della guerra le forniture di gas da Mosca ai paesi dell'Unione sono già passate dal 40 al 9% del totale del fabbisogno annuo. Perciò TAP ha incrementato il flusso e a fine anno arriveranno fra 9,5 e 10 miliardi di metri cubi. A questo si aggiungono l'aumento di fornitura di gas algerino e l'avvio, si spera in tempi brevi, delle attività del rigassificatore di Piombino. Tutto questo basterà a evitare razionamenti? Questa è una domanda molto pesante. Con le attuali scorte noi abbiamo un'autonomia circa fino a Natale, quindi poi o si trova il modo di aumentare i flussi oppure potrebbe essere sì, una possibilità concreta quella di avere un razionamento. Ci sono dei fattori di imprevedibilità come ad esempio le temperature, che quest'inverno non sappiamo se saranno particolarmente rigide o come è stato l'inverno scorso, un inverno abbastanza mite.
Allo TAP dispacci in precedente. Al telefono, nel giorno in cui abbiamo visitato la sala di controllo TAP a Melendugno, 20 km da Lecce, c'era Malvina Corra, ingegnera albanese di nascita, da più di 20 anni in Italia, perfettamente bilingue e in grado di raccogliere chiamate dall'Albania in caso di problemi al gasdotto. C'è la necessità di avere dei madrelingua che possano parlare e ricevere le telefonate di emergenza anche da persone locali, semplici, e quindi capire magari un dialetto locale e essere pronti a rispondere all'emergenza. Nel caso malaugurato in cui dovesse collassare la rete di telecomunicazioni digitale, c'è il buon vecchio telefono rosso con una linea analogica. Il lavoro svolto dai tecnici albanesi è imprescindibile, ecco perché in quella postazione 24 ore al giorno, 7 giorni su 7, si alternano 6 persone in continuo contatto con l'altra sponda dell'Adriatico. Oltremare si trovano le 2 centrali di compressione del gas, a Chipoi in Grecia al confine con la Turchia e a Fier in Albania. 2 centrali che nel giro di 5 anni potrebbero diventare 4 se andasse avanti il progetto di espansione di TAP. Espansione significa un processo che consente a TAP di aumentare la capacità di trasporto fino addirittura a raddoppiarlo, quindi parliamo di circa 20 miliardi di metri cubi di gas all'anno, lavorando sulla compressione. Che cosa significa? Che tu non devi posare una nuova tubazione, ma devi lavorare per aumentare la compressione lungo tutta l'infrastruttura. Ma questo investimento miliardario non si farà se i grossisti europei dell'energia non firmeranno prima i contratti. Non è facile per nessuno però assumere impegni a lungo termine in questa situazione di instabilità politica. Per ora TAP va avanti così. Turchia, Grecia, Albania, Tunisia e Italia. Sono 5 gli stati coinvolti nella Rotta di Enea, il nuovo itinerario culturale certificato dal Consiglio d'Europa e che ripercorre il viaggio del mitico eroe cantato da Virgilio, che ha straordinariamente inciso nella cultura umanistica occidentale. Cosa significa in concreto il riconoscimento del Consiglio d'Europa per la Rotta di Enea? È intanto il riconoscimento del valore della cultura mediterranea nelle radici comuni europee e poi, pensando alla storia di Enea, il riconoscimento del fatto che la fedeltà alla propria città, alle proprie tradizioni che caratterizza Enea non è in contraddizione con il viaggio, l'incontro con gli altri popoli, locale e globale, insomma non sono in contrapposizione. L'itinerario punta innanzitutto alla valorizzazione del sito archeologico di Troia, che Enea lascia in fiamme, caricandosi il padre Anchise sulle spalle per dare inizio ad una nuova civiltà. Virgilio parla della notte di Troia e proietta quindi Troia attraverso Enea verso un futuro, non andando oltre la sconfitta, verso un futuro di speranza, di nuova fondazione. Questo getta una luce nuova sul significato di Troia come sito archeologico e come sito simbolico per la cultura europea. E dopo aver toccato Delo, Creta e Butrinto nell'odierna Albania, Enea finalmente avvista l'Italia, dove potrà stabilirsi e regnare come predetto dall'oracolo di Apollo. Recenti scoperte archeologiche hanno confermato che il primo approdo sul suolo italico è avvenuto a Castro, l'antica Castrum Minerve, dove esisteva un tempio dedicato alla dea Atena, raffigurata però non come usavano i greci e i romani, ma con l'elmo frigio, a confermare che esisteva in quel luogo una memoria troiana che evidentemente ispirò Virgilio. Nelle sue peripezie Enea tocca anche la Calabria, la Sicilia, Cartagine, la Campania fino a raggiungere le foci del Tevere. Da Segesta a Cuma a Lavinium, oltre una decina i siti archeologici che potrebbero ricevere un forte impulso da questo itinerario culturale. Intanto li riporta in diretto contatto con la cultura europea, ravviva anche l'idea del turismo marittimo lungo i siti costieri della Rotta di Enea, e quindi sostanzialmente può portare a una rilancia, a una riscoperta di molte aree archeologiche. Penso per esempio ai Campi Flegrei, al Salento con Castro, che recentemente hanno avuto un grande sviluppo anche proprio in connessione con la Rotta di Enea.
L'itinerario si articola anche attraverso percorsi marittimi e perfino teatrali, come lo spettacolo Enea, umano eroe, messo in scena al Teatro Apollo di Lecce da Andrea Sirianni. Ormai era l'alba. I greci sorvegliavano tutte le porte. Non restava alcuna speranza di aiuto. Mi arresi. E, sollevato il padre, mi diressi ai monti.